Eccoci qui bambini, siamo al libro magico di Strega Pasticcia. Vediamo un po' Strega Pasticcia confuso pozione. Non coda di rospo ma di lumacone, tra fumo e fiammo nel gran pentolone, bolle ribolle, bang! L'esplosione che ha combinato, tutti i colori sono scappati da piante e da fiori. Strade e palazzi hanno un solo colore. Il blu della FIFA dichiede al dottore. La Strega Pasticcia rimedierà scuotendo le antenne della città. Adesso aspettiamo che Strega Pasticcia scuote e... Tornano i colori! Un cane alza gli occhi, un po' preoccupato. In cielo qualcuno, il rosso ha versato. Strega Pasticcia ci pensa tu? E aiutata dal vento, riporta il blu. Finito il giorno, ma è tutto giallo, dovrò cantare, si chiede il gallo. Strega Pasticcia sa penne a una stella, torna la notte ancora più bella. Mentre il delfino fa una capriola, un gabbiano si chiede, le onde sono viola? Strega Pasticcia fa un tuffo in mare e i pesci tornano tutti a giocare. Un ramo è arancione, il prato è secco, il merlo stupito non trova più il becco. Strega Pasticcia soffia sul bosco e ogni colore ritrova il suo posto. Adesso che tutto ha sistemato, il tè delle cinque se l'è meritato, ma Strega Pasticcia sbaglia bustina e... Bang! Tutto torna peggio di prima. Mamma che pasticcia questa strega, bambini! La storia di oggi è finita, ci vediamo domani!